Ciao ragazzi sono Emerald e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi andremo ad ascoltare su Minecraft le 5 canzoni più ignoranti di internet Quindi proprio quelle utilizzate nei meme o nei memes o come volete chiamarli voi Se arriviamo ad 800 like ci sarà la prossima classifica E come sempre vi invito anche ad iscrivervi al canale se ancora mi siete iscritti E detto questo vi direi che possiamo iniziare subito Per colpa di questa canzone ho avuto per due settimane la mia bacheca di facebook Piena di video di persone che volavano nello spazio Sto parlando di Shooting Star di Bank Riders Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti i video di animali o cose o persone che correvano all'impazzato con questa canzone A quarto posto abbiamo Running in the 90's Grazie a tutti i video di animali o canale Grazie a tutti i video di animali o canale Al terzo posto abbiamo una canzone che nell'ultimo periodo ha avuto proprio un boom assurdo Ovvero we are the number one Grazie a tutti i video di animali o canale o canale e vorrei Bastino con acqua di Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E ora andiamo sul classico, in seconda posizione ragazzi abbiamo Daru The Sunstorm, non ho nient'altro da aggiungere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E infine in prima posizione abbiamo lei, Spooky Scary Skeleton. Ragazzi, secondo me è una delle canzoni più belle in assoluto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sassu. Grazie a tutti.